Fede! Fede! ...teggio femminile, Mariani Ernest. Vai Fede! Dai! Dai, dai! Dai! Bravo! Dai Fede! Dai! al cavallo con paniglie e danni Ludovic vai Ludovic no no ora faccio il video a lui dai Fede dai dai alle parallele simbiche di Mirai Chiara guarda è brava questa bomba parallela dai dai questi giri dai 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 grande dai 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 dai